Ciao, sono Monica Limpara, l'inglese con monica.com e nella lezione di oggi ti rivelerò il significato dell'Idiom of the Week che ho selezionato per te questa settimana L'Idiom of today è To be born with a silver spoon in one's mouth To be born with a silver spoon in one's mouth means to be born into a wealthy family L'espressione idiomatica To be born with a silver spoon in one's mouth significa essere nati con la camicia essere nati in una famiglia benestante Facciamo un esempio Stella è nata con la camicia non ha mai lavorato un giorno nella sua vita Bene, per oggi è tutto e ti aspetto la prossima settimana con un nuovo Idiom of the Week e nel mentre ti invito a condividere questo video e a taggare una persona alla quale credi che questa espressione idiomatica possa essere d'aiuto A presto! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!